Ho fatto una lunga telefonata col presidente Mattarella, mi ha chiamato per sapere come andava, anche lui giustamente ha esternato la preoccupazione di questo flagello che ci sta colpendo ed è assolutamente sul pezzo. La telefonata dal Colle è arrivata alle 9 della sera alla fine dell'ennesima giornata in trincea, un modo per esprimere solidarietà certo, ma anche per capire e approfondire in prima persona le misure attuate in Veneto. Aveva letto dei nostri dati, aveva visto insomma ha avuto notizie del tema Veneto e mi ha chiamato per avere ulteriori informazioni, per sapere come andava e appunto essere ragguagliato. E se il Quirinale esprime la vicinanza dell'intero paese, altra storia l'Europa. L'Europa è maledettamente assente, scandalosamente assente, e lo trovo ancora di più, lasciatemelo dire, e sono europeista, trovo ancora di più vergognoso che si diffondano quei video dei leader europei che dicono Forza Italia, avanti così, vi vogliamo come prima. Ma come vi vogliamo come prima? Dovete darci soldi. Più che la questione dei Corona Bond, a preoccupare Zaia è l'enorme iniezione di liquidità che la Germania sta garantendo alle sue imprese. Di oggi siamo davanti a un partner europeo che il giorno che apriranno i blocchi di partenza non trova le macerie nella sua economia, trova aziende super performanti mantenute in vita da sta flebo di euro da far paura. C'è il pericolo che all'apertura dei blocchi di partenza, finita la crisi sanitaria, ci sia un paese che ha più competitività su tutti gli altri. Per questo dico che è scandaloso che l'Europa non intervenga. Il messaggio è forte e chiaro. Se hanno deciso che noi dobbiamo fare i coloni e dobbiamo fare i mezzadri di qualcun altro, si sbagliano. Guardate che il giorno che si aprirà l'economia, che si tornerà a partire, bisogna avere imprese toniche. Guardando invece all'economia pubblica, restano i costi dell'emergenza che la Regione già riesce a quantificare. 92 milioni di euro. E considerate che gli assessori dove hanno potuto stanno tagliando per riversare tutto sulla sanità. Intanto Venezia riprogramma il capitolo fondi comunitari recuperando 74 milioni destinandoli in via prioritaria a sanità e imprese. Arriva invece una conferma molto attesa per i bolli auto con scadenza nel periodo tra l'8 marzo e il 31 maggio. Il pagamento potrà essere effettuato entro il 30 giugno senza alcuna sanzione o interessi di mora. A giugno, fine giugno. Bene, per tutti.